terza giornata super5 un Marfos Boys contro New Team 2 a 1 per la New Team doppietta di Prochilo che ha prima sbloccato i risultati e poi ha portato in vantaggio la squadra all'inizio del secondo tempo andiamo Di Silvio su pallone intercetta il giocatore del Marfos Boys abbiamo il contropiede che però si conclude con un passaggio a Micillo Micillo Troncone sul pallone Trongone Trongone lancia a lungo dove non c'è nessuno della sua squadra e palla per esposito per esposito per metwell metwell palazzo palazzo protegge pallone fermato da Trongone però la recupera ancora palazzo Franceschini ruba la palla Franceschini ruba la palla e riparte appoggia l'Amato che lo riserve ma viene fermato da Di Silvio Di Silvio tiene la palla in campo e riparte in contropiede sulla fascia sinistra Di Silvio serve Prochilo Prochilo prova a servire il palazzo ma viene fermato da il difensore del Marfos Team Trongone fa girare la palla da Amato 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 si porta la palla in aria e si conquista un calcio d'angolo ottima l'uscita di esposito palla forte in mezzo viene colpito Di Silvio Prochilo riparte in contropiede Amato va a combattere ancora Prochilo viene fermato dal numero 8 il Maglia Azzurra Barone ottimo il schema battuta veloce del New Team ancora un calcio d'angolo Di Silvio di palla in mezzo Prochilo viene anticipato da Amicillo riparte Amato veloce tunnel ai danni di Prochilo palazzo però recupera il pallone Trongone falla in rimessa laterale per la New Team Di Silvio sul pallone Poggia per Mattwell ancora Di Silvio Di Silvio finta di tiro si porta la palla sul destra e calcia non con il suo piede preferito ma la palla si spegne di poco alto riparte Micillo Poggia per Barone ancora Micillo Barone Palazzo va a pressare Barone per il numero 10 Maglia Azzurra si accentra una serie di finte appoggia per Amato Amato ancora il numero 10 Prochilo va tre porsi esposito ottimo la parata sul numero 10 Franceschini Palazzo non riesce a controllare il pallone ma si va a battere negli ultimi metri e commette fallo ecco Micillo sul pallone batterà lui la punizione scusa va Amato sul pallone si perde un po' di tempo per questa punizione Amato per Franceschini Franceschini rischia un poco Franceschini però protegge bene il pallone sul la new team recupera il pallone di Silvio di Silvio prova il mancino ma la palla è di parecchio fuori palla a Micillo che riparte Barone Barone viene fermato da Mugnai ancora Barone sul pallone Barone per Amato Amato si porta la palla in velocità sul palazzo lo supera Amato palla e mezzo per Franceschini riparte di Silvio una serie di finte il doppio passo si porta la palla sul mancino rientra la protegge bene la riappoggia Mattwell Mattwell per Esposito Esposito lancia a lungo per Di Silvio non riesce a tenere la palla in campo ripesta laterale per il Markov's team Boys Franceschini per Barone Markov Boys Franceschini per Barone Barone appoggia a Franceschini tunnel di Franceschini e danni di Mugnai Franceschini appoggia la Mato che supera bene Mattwell ancora una Veronica perde la palla recupera Di Silvio che lancia la palla dove non c'è nessuno Barone la difende subisce il pallo chiudiamo qui il collegamento dal campo di calcio 5 del Kennedy Stadium terza giornata Super 5 grazie a tutti Grazie a tutti.